混乱 confondere 混乱 confusione 祝賀 congratularsi 恭喜 congratulazione 國會 congresso 連接 collegare 連接的 collegato 連接 connessione 必死 consapevole 後果 conseguenza 保守 prudente 考慮 prendere in considerazione 大量 considerevole 相當 considerevolmente 考慮 considerazione 組成 consistere 包括 consiste in 不便 costante 不斷 costantemente 構造 costruire 工 costruzione 请教 consultare 消費者 consumatore 連系 contatto 包含 contenere 容器 contenitore 當代 contemporaneo 内容 soddisfare 比賽 concorso 上下文 contesto 大陸 continente 继续 continua 連續 continuo 連續 continuamente 合同 contrarre 对比 contrasto 对比 contrasto 有助于 contribuire 贡献 contributo 控制 controllo 受控 controlled 方便 conveniente 慣例 convenzione 常规 convenzionale 会话 conversazione 对换 convertire 说服 convincere 煮 煮 cucinare 电子炉 fornello 取提饼 biscotto Grazie a tutti.